buonasera e benvenuti a questa nuova puntata di Benessere e Bellessere. Do il benvenuto a Marco Ludovico. Ciao Marco. Ciao Serena, ciao a tutti, ben ritrovati. E a Fabio Fravetti. Ciao Fabio. Ciao, buonasera, ciao a tutti. E ovviamente andiamo a presentare il nostro ospite di stasera, Massimo Citro. Ciao Massimo, benvenuto. Ciao Serena, ciao a Fabio, a Marco e a tutti. E grazie per questo invito. Fa molto piacere. Grazie a te per aver accettato. Allora, Massimo, io vorrei insomma lasciare praticamente subito a te la parola, però insomma voglio prima dire qualcosina in merito a quello che sarà l'argomento di questa sera. L'argomento è il tuo ultimo libro, che dal titolo Auscultando il passato. E quindi insomma vediamo un po' di cosa si tratta, però magari io ti chiedo anche prima di iniziare a parlare di questo libro un po' particolare, che è un viaggio immaginario che tu fai nel passato, magari di dire ai nostri ascoltatori, quelli che ancora non ti conoscono, insomma brevemente chi sei, di cosa ti occupi e insomma, e partiamo da qua. Va bene, ma io sono semplicemente un medico e come tanti altri colleghi durante questa epidemia sono stato sospeso per la questione vaccinale, con una aggravante, nel mio caso, di una esenzione che io avevo e che non è stata considerata dal nostro ordine per 6 mesi. Dopodiché adesso inspiegabilmente hanno capito che essendo esentato non posso essere vaccinato, quindi sono stato riammesso pochi giorni fa. Allora, cos'è capitato? Che mi sono detto, visto che in quest'epoca non mi vogliono come medico, l'unica è andare in un'altra epoca, perché ormai il mondo è tutto contaminato, no? E quindi andiamo nel passato e ho deciso di andare a fare il medico nel Rinascimento, che è il periodo per me più bello della nostra storia, la culla della civiltà, della bellezza, della cultura, eccetera. E quindi sono andato nel 400 e 500. Il gioco che ho immaginato è di un medico che viene dal futuro e che, andando nel passato, va a visitare alcuni personaggi, sono 18 se ricordo bene, di quell'epoca. Quindi andiamo ad esplorarli dal loro punto di vista fisico, le malattie, scusate, le malattie, i disturbi, eccetera. Li visitiamo, li curiamo, però non possiamo curarli con i metodi di oggi, perché non si può alterare il corso degli eventi. E quindi ci sono vari accorgimenti che poi verranno fuori di volta in volta. E questo è molto bello perché, insomma, io ho fatto questo viaggio, ho girato come un matto, devo dire, alle corti da Milano, Mantova, Ferrara, Roma, Firenze, e poi sono stato all'estero, da Giovanna la Pazza, ad esempio, in Spagna. Sono andato a curare le varici di Enrico VIII a Londra, da Leonardo da Vinci in Francia e così via. E ho visto che lì mi apprezzavano. È un periodo in cui per fortuna non c'era né l'ordine dei medici, né le multinazionali farmaceutiche, né queste restrizioni idiote che abbiamo in questo momento, e quindi ecco, è stato divertente, un po' faticoso, perché ho viaggiato continuamente, però ho visto che i lettori finora l'hanno apprezzato come proprio un film, come un viaggio che insieme si fa nel passato. Ecco. Come medici c'era solo la famiglia all'epoca ancora, nessun ordine, c'era solo la famiglia. Bravissimo. Poi ogni tanto a questi personaggi, siccome io so cosa succederà nel futuro, allora li racconto anche dei loro cosa gli capiterà, però tanto gli dico, quando tu ripenserai a questo ti sembrerà di averlo sognato e quindi io non potrò alterare il corso degli eventi. Ecco, questa è un po' l'impostazione. Allora Massimo, io ti chiedo, ma allora questa è stata una bella idea, no? Nel senso che non mi vogliono oggi e allora me ne vado in un'altra epoca. E secondo me è molto interessante, anche perché diciamo che i viaggi nel tempo in questo periodo sono molto all'ordine del giorno, insomma non solo nei film, ma insomma se ne sta parlando anche
a livello scientifico. E appunto una delle cose che tutti quanti dicono però è che non si può alterare il flusso della storia stessa. E quindi in realtà che cosa accade nel momento in cui tu curi queste persone che nella vita reale non erano state curate? O magari erano anche state curate, è vero, è una bella domanda, ma quello che importa non è il risultato, come in tutte le cose. Quello che importa è conoscere dietro le quinte anche la loro parte, ad esempio, più emotiva, più psicologica, più spirituale, le loro paure, le fobie, le loro fissazioni, e vengono fuori dei personaggi, dei quadri completamente diversi a volte da come abbiamo immaginato. Prendiamo Lucrezia Borgia. Se uno parla di Lucrezia, la maggior parte delle persone pensano a una avvelenatrice cattivissima, perversa, di orribili costumi, moralità, eccetera. Non era così. Lucrezia, a cui io vado a Ferrara, lei era duchessa di Ferrara, avendo sposato Alfonso d'Este, e io vado a Ferrara a farle praticamente una seduta estemporanea di psicoterapia, ad aiutarla nella sua malinconia. Era una donna raffinatissima, intelligentissima e di grande cultura, molto, molto fine, e non avrebbe mai fatto e neanche pensato le orribili cose che le sono state attribuite. Perché sono state? Perché quelle dicerie. La propaganda non è solo di quest'epoca, purtroppo, esiste da sempre. Avendo suo padre, ricordiamoci che nascere figlia di un papa vuol dire un handicap già notevole in partenza, e suo padre era il famoso Rodrigo Borgia, quindi Papa Alessandro VI, uno dei papi più importanti della storia e più potenti. Avendo suo padre deciso di sposarla all'età di circa 13 anni con Giovanni Sforza, che era ultra quarantenne, potete immaginare che disastro a livello psicologico e tutto il resto. Quindi, quando qualche anno dopo il Papa decise che per la ragione di Stato conveniva separare i due, perché praticamente Lucrezia doveva essere riciclata in un matrimonio più prestigioso, per togliersi dai piedi, proprio testuali parole, lo Sforza, misero in giro la voce che egli era impotente e quindi la verginità di Lucrezia era intatta, era conservata. Ecco che a quell'epoca, all'inizio del 500, fine 400, sentirsi dire, avere questa nomea di impotente, ha irritato alquanto il signor Sforza, il quale ha cominciato a mettere in giro queste dicerie e le cose più perverse di quella famiglia tanto odiata. Ecco dove nasce poi la cosa. Pensate che Lucrezia era una terziaria dei francescani, quindi desiderò, fu così quando morì, purtroppo giovanissima, 39 anni, chiese e fu realizzato di essere sepolta come San Francesco nella nuda terra senza una cassa, cosa che è avvenuta sotto una pietra tombale del monastero del Sacro Cuore, che era la chiesa, il luogo dove ella si rifugiava quando era più in crisi, perché tutti i grandi amori di Lucrezia sono stati uccisi. Ecco, è stato un destino terribile questo. E quando poi ella si confessa nel Palazzo Ducale, in questo incontro, per me è stato bellissimo. Perché pensate che Lucrezia ha fatto innamorare generazioni future, cioè ancora 3 secoli dopo, un certo Lord Byron andava a rubare metà della treccia di Lucrezia conservata al Castello Sforzesco di Milano, perché era una reliquia per lui. Ecco. Quindi verso la fine di questo colloquio io le dico una frase che è proprio una frase storica di Lucrezia. Le dico: ricordatevi che voi siete di Dio. E lei lo ripete. Infatti, prima di morire, queste saranno le ultime parole: io sono di Dio. Ecco, questo è un esempio di come invece la propaganda poi altera, ma lo vediamo tutti i giorni. Io più volte ripeto ormai la battuta di qualcuno, non so più chi, su internet tempo fa, che giustamente ha detto: in Italia, io direi forse nel mondo, si vendono più giornalisti che giornali. Ecco, quindi per restare nel tema. Ma poi ci sono stati momenti veramente belli, ad esempio anche divertenti, cioè a un certo punto io sono stato chiamato a Roma da un altro Papa, da Papa Leone X, che era il figlio di Lorenzo il Magnifico, quindi Papa Medici.
il quale soffriva perché sono tutte storiche le cose, non c'è nulla di inventato, c'è anche una bibliografia al fondo del libro se uno vuole andare ad approfondire, il quale Papa soffriva di tremende fistole anali dolorosissime. E quindi io a quel punto, e questa è una parte che ho visto che interessa molte persone quando la racconto, perché a quel punto io dico, come posso curare con i mezzi dell'epoca, è difficile, oggi, e pochi lo sanno, ma è una realtà scientifica, oggi una ulcera, un'abrasione viene curata molto bene, sapete con cosa? Con la citrosodina. Non per bocca, la citrosodina granulare, si mette circa un cucchiaio da minestra di questa in 40 ml di acqua, quindi si fa una soluzione satura di questa cosa, perché la citrosodina ha una proprietà, oltre che disinfettante e cicatrizzante, una proprietà di riepitelizzazione della ferita, molto veloce. Questa cosa è stata scoperta, io ogni volta lo voglio ricordare, da un collega che è un oncologo radiologo dell'Istituto Tumori di Milano, che si chiama Alberto Lafranchi, il quale dopo aver avuto questa intuizione geniale, non ha mai voluto né scrivere né appropriarsi della scoperta, così la sta raccontando e non vuole essere nominato, per cui io lo nomino, perché onor del vero è lui l'autore. Ecco, quindi dico, però io non posso curare il Papa nell'inizio del Cinquecento con la citrosodina che ancora non esiste. E quindi di cosa è fatta la citrosodina? Di acido citrico e di carbonato, bicarbonato. Allora, non è difficile, perché l'acido citrico lo sostituiamo con del limone, quindi mi faccio portare del limone e mi faccio portare in un pestello delle ceneri di erbe, di piante, perché contengono un'altra quantità, un alto livello, diciamo, di carbonati e bicarbonati. Mescolo il tutto, faccio questo impiastro che metto sulle ferite del povero Papa, il quale urla, e lì vengo anche malvisto dalle guardie pontificie che sono pronte a intervenire contro di me, cosa che a volte succede durante questo viaggio, anche un po' rischioso. Va bene. E la notte dopo, il giorno dopo questa nottata, il Papa è felicissimo perché le ulcere sono quasi del tutto chiuse. E questo lo fa, in effetti, questo impiastro, nel giro di poche ore. E quindi mi chiede di rimanere lì come suo medico personale in Vaticano. Io lo ringrazio, dico però, guardate, io devo girare, mi chiamano un po' da tutte le parti, quindi non posso fermarmi. Però allora lui dice, almeno fermatevi a cena questa sera, c'è anche Raffaello, così stiamo tutti assieme. Va bene. Allora mi fermo a questa cena dove ci sono anche degli altri cardinali e io fra questi riconosco uno che è il Giulio de' Medici, cugino di quel Papa, che era l'altro dei Medici, che diventerà, alla morte di Leone X, Papa Clemente VII. E c'è anche presente il giovane cardinale Alessandro Farnese, che alla morte di Clemente VII diventerà Papa Alessandro III. E quindi io realizzo che sono a cena con 3 papi, che non è una cosa così normale. E loro non lo sanno però, è carina, no? Come cosa, perché loro non lo sanno ancora cosa succederà. Tra l'altro Alessandro Farnese è il fratello di quella famosa Giulia Farnese che fu l'amante principale del Papa invece Borgia, Rodrigo Borgia, Alessandro VI. Ecco, poi sono tanti episodi, adesso vado un po' così a random. Una delle cose che mi hanno più toccato, ma anche perché è divertente come personaggio, è stato Torquato Tasso. Sono andato a trovarlo di nuovo a Ferrara. Sapete che Torquato in quegli anni era stato rinchiuso in un convento carcere per un po' di anni perché era stato accusato di essere pazzo. In effetti poi si scopre che non era pazzo, ma soffriva di molto probabilmente, gli storici l'hanno così ricostruito, di una malattia rara genetica che si chiama piroluria, che può dare questi sintomi di similpazzia. Allora io vado a visitare, busso alla porta della sua cella, lui mi viene incontro, apre la porta tutto un po' scammigliato, scappigliato, eccetera, e mi dice, ma con l'accento napoletano che è il suo, ma voi chi siete? E dico, sono un medico. Ma che medico? Dice, quello che viene dal futuro. Ma voi proprio venite dal futuro? Certo, dico. E poi dicono che il pazzo sono io. Vabbè, va, entrate pure. Ecco, ci sono tutti questi momenti un po' leggeri, perché
Oggi, e chiudo, la cosa importante secondo me, per cui questo libro da molti è stato definito un farmaco, perché? Perché siamo in un'epoca di estrema pesantezza. Lo vedete? Il governo, l'istituzione, tutto è pesante. Oggi c'è uno starnutisce, ha già la peste. Ecco. Allora, in mezzo a questa pesantezza, noi a fronte di questa dobbiamo porre leggerezza. Ed ecco che questo piccolo libro è un viaggio di leggerezza, ma opponiamo anche la bellezza a questa bruttezza che dilaga, opponiamo anche della cultura a questa grande ignoranza che ci sta pervadendo purtroppo. Ecco. Massimo, 2 domande. Allora, qual è stato il personaggio che ti ha affascinato di più e perché in questo tuo viaggio? E qual è stata la diciamo, la malattia che hai curato in maniera più particolare, nel senso che è stata un po', il tuo cioè che ti ha sorpreso di più, ecco, diciamo così. Guarda, Ovviamente con i metodi, come dicevi tu, con quello che era disponibile allora, ovviamente. ma un incontro, adesso a parte la dolcezza e la bellezza appunto di Lucrezia, un incontro che molto forte mi ha emozionato è stato quello con Enrico VIII, perché questo re, ormai già nella fase in cui pesava più di 100 kg ed era ultra intossicato, aveva un sacco di guai, fra cui queste famose vene varicose. Io lo vado a visitare, ci sono i medici colleghi di quell'epoca, ovviamente devo usare gli strumenti di quell'epoca, che sono dei bisturi d'oro, caratteristico questo. E allora faccio vedere a questi, perché ovviamente io so di più solo perché sono passati dei secoli di più, non perché sia più bravo, però trasmetto delle conoscenze molto semplici, dico guardate, quando c'è questo trombo in questa vena superficiale bisogna fare un'incisione, spremere via questo trombo e lo potete fare con questi strumenti, quindi loro mi danno i bisturi d'oro e io faccio questo mini intervento dove come disinfettante uso quello che c'è, cioè del whisky scozzese molto buono. E poi alla fine di questo intervento dico guardate, per evitare un'infezione potete mettere su questa ferita un po' di muffa. E questo qua mi chiede, ma la muffa quella dei formaggi? Sì, ma va bene anche quella. Ma come mai? Dico, guardate, è una cosa che scoprirà uno di voi fra qualche secolo, si chiamerà penicillina, però al momento non c'è. Voi fate così, che qualcosa di buono porta. Al che il re è ovviamente contento di questo sollievo che gli abbiamo portato e di nuovo mi chiede di rimanere a corto, e se no mi dice, vi voglio fare un regalo di non so quanto oro, monete d'oro, eccetera. Guardate, dico, io non posso neanche portarle nel mio tempo, quindi tenetele pure voi. Piuttosto, se mi permettete, vorrei fare una domanda a vostra maestà. E quindi mi è consentito. E la domanda è, avete mai provato rimorso per tutto quello che avete provocato? Ricordiamo Tommaso Moro, Anna Bolena e le varie mogli giustiziate decapitate. E c'è una reazione da re, da com'era Enrico VIII, aggressivo, violento, quindi si arrabbia tantissimo, mi caccia immediatamente, io comincio a indietreggiare perché non si può, ancora oggi, con la regina attuale, non ci si può girare e volgere la schiena al re d'Inghilterra. Quindi si cammina all'indietro e sto guadagnando l'uscita pensando di poterla fare la franca perché se no mancava veramente poco che mi arrestasse e finissi anch'io nella torre. Ma poi mi richiama e mi dice questa frase, dice: come re vi risponderò che non ho nessun rimorso, ma come uomo vi dirò che sono tormentato continuamente dai rimorsi. E lì si apre e lì racconta la sua anima. E questo è uno dei momenti più belli di questo re che prima è solo apparenza, è uno che mi chiede ma come sono, venite da un tempo futuro, come sono le donne nel vostro tempo? Ecco, mi chiede, e voi quante amanti avete? Ma no, nessuno, ma allora non siete un uomo, perché i suoi criteri erano quelli. Invece poi, entrando nel suo intimo, quando lui l'ha concesso, ecco che si scopre l'altro lato di Enrico VIII e vi lascio poi alla lettura per scoprirlo. Questo è ad esempio una, poi non ricordo l'altra domanda.
E qual è qual era la terapia, qual è il personaggio che ti ha affascinato di più e diciamo la terapia così che ti ha anche Indubbiamente, quella affascinato, diciamo così. ecco, sì, beh, come terapia quella lì della citrosodina ho visto che fa molta presa quando la racconto, perché in effetti ho avuto delle mail di persone che mi hanno detto: ho sentito questa cosa, adesso allora posso applicarla in queste sì, sì, non c'è nessun problema, nessuna controindicazione. Come personaggio io credo che Leonardo sia stato l'incontro più bello. Credo di averlo ritratto così com'era, ed è anche un capitolo piuttosto lungo, che parte da suo padre, questo personaggio straordinario, il papà di Leonardo, non dimentichiamo che, vabbè, adesso non voglio anticipare troppo, però insomma, un uomo che ha vissuto a quell'epoca più di 80 anni, lo batteva solo poi Michelangelo, che è arrivato alla soglia dei 90 anni nel 500, e che comunque ha avuto 12 figli, 4 mogli, 3 volte vedovo. Personaggio veramente straordinario. Il primo, figlio illegittimo, l'unico non riconosciuto, fu appunto Leonardo. E fu la sua fortuna, perché se il ragazzino era molto giovane, la mamma era una dodicenne dintorni, il papà è un notaio di Vincia, appena maggiorenne, insomma, anche lui. Ma se fosse stato riconosciuto, sarebbe diventato la 4ª generazione di notai di Vinci. Invece, anche lui, nascere con quell'handicap di essere un figlio bastardo, dicevano all'epoca, quindi illegittimo, voleva dire non poter studiare, non poter fare carriera, praticamente non poter avere una vita. Ma questo ha tirato fuori l'ingegno di Leonardo. Poi aiutato moltissimo dal Verrocchio, quando suo padre lo portò a bottega da questo grandissimo artista, che divenne il suo vero padre, e da lì tutta la lotta per diventare quel genio che tutti conosciamo, ma con una sensibilità d'animo straordinaria. Pensate che quando al secondo matrimonio, perché la prima moglie, la madre di Leonardo non fu mai sposata con lui, ma al secondo matrimonio la moglie molto più giovane di suo padre, del notaio Ser Piero, aveva la stessa età di Leonardo in quel momento, 15 anni entrambi. Bene, Leonardo aveva già capito come ci si muove nella vita e nelle lettere le scrive chiamandola Reverendissima Madre. Ecco. Quindi era molto, come dire, non era un aggressivo, era l'opposto di Michelangelo. Tant'è che quando c'è quell'incontro storico, uno dei pochi incontri fra i due, Leonardo ormai era un astro calante, al tramonto invece c'era il grande astro nascente di Michelangelo. In Piazza della Signoria si incontrano e Michelangelo subito lo aggredisce e lo insulta. Perché? Perché gli dice: tu sei stato da quei, li definisce capponi, no? I milanesi, hai cercato di fare quella statua, che è la famosa statua equestre, che poi non riuscì mai a portare a termine, in bronzo perché era troppo grande, dello Sforza, Francesco Sforza, e dice: non sei capace di finire un lavoro, sei proprio uno che non vale niente. Il senso era questo. Leonardo non risponde. Nel momento in cui torna a casa, e lui scriveva nei suoi diari, scriveva tutto, dalla lista della spesa ai momenti più difficili, più lirici del suo animo, scrive proprio: com'è dura quando ti mettono davanti la realtà di ciò che sei, e comunque conviene non reagire, non essere cattivo come loro. Ecco, qui un altro aspetto di questa grandissima, immensa anima. Una cosa che è stata divertente, che non ho curato, è stato il finto male del Brunelleschi. Cioè, l'ho sgamato, come si dice, perché Filippo Brunelleschi, questo storico, era stato chiamato dalla signoria di Firenze per fare la famosa cupola del Duomo, e si è trovato di nuovo fra i piedi il Ghiberti. Lorenzo Ghiberti era già stato suo antagonista anni prima, quando c'era stato l'appalto per la Porta del Paradiso, e comunque le porte, diciamo, in bronzo del Battistero. E il Ghiberti aveva battuto in volata sia Brunelleschi sia Jacopo della Quercia. Quindi Brunelleschi c'era un po' lì, ecco, era rimasta qui questa cosa. Se lo ritrova davanti. Allora, per toglierselo dai piedi, testuali parole del Brunelleschi,
A un certo punto si dà malato, è una finta malattia, ma in questo modo se ne sta a casa per qualche settimana, sapendo, conoscendo i limiti del suo avversario, che avrebbe fatto un errore. E infatti lo fa, commette questo errore con una catena che viene sbagliata. A quel punto come si chiama? Il Brunelleschi rientra ed ecco che di fronte all'evidenza finalmente il Ghiberti viene cacciato. Allora io vado da lui a visitarlo proprio quando lui finge di avere questa malattia. A un certo punto gli dico: maestro, ma voi non avete niente? Allora, no, ma per un carattere molto burbero, alla fine confessa questa cosa. Poi arriva Raffaello, erano molto amici, che li porta alla spesa, insomma c'è un dialogo poi anche lì divertente. Ma la cosa bella di questo viaggio, secondo me, è che si va dalle corti dei re a cena coi papi, a bottega dagli artisti, ci si immerge in questo mondo da cui noi dovremmo trarre un po' di insegnamento. Ecco. Beh, Massimo, oggi tu dicevi prima, mi sono reso conto che ero a cena con 3 papi. Oggi al massimo si può stare con 2 e tu addirittura eri a cena con 3, quindi già questo è interessante. Sì, purtroppo sì, abbiamo anche, e qui entriamo in un capitolo che casomai esamineremo un'altra volta, ma abbiamo anche degli impostori, ecco, a vari livelli, non dimentichiamo. Va bene, non voglio dire altro. Senti Massimo, io ti faccio un'altra domanda, poi ovviamente lascio anche a Fabio e a Marco a farti anche loro, insomma, farti qualche domanda così in merito. Ma a te sarebbe piaciuto fare il medico davvero in quell'epoca? Cioè, sarebbe una cosa che ti sarebbe piaciuto vivere? Ma ti dico, a me sarebbe piaciuto moltissimo vivere in quell'epoca. Io mi reputo un uomo del Rinascimento, non un uomo del tempo attuale, che ogni giorno di più mi disgusta questo tempo, per cui me ne vivo già molto appartato. Certo, fare il medico a quell'epoca forse tante soddisfazioni non le dava, perché le conoscenze, pensiamo che l'anatomia inizia a prendere piede proprio nel 500, in quegli anni. Forse sarebbe stato, potendo andare nel passato, chi lo sa che non si faccia qualche viaggio, se questo libro poi trova riscontro, piace, si può inventare altri viaggi in altri tempi. Però tornare in un tempo dove il medico aveva una valenza straordinaria è l'antica Grecia. Lì mi sarebbe piaciuto essere medico. Anzi, se volete, anche se esce un po' dal tema, racconto brevemente un episodio storico che fa vedere come il medico di quell'epoca aveva un carisma e un potere che oggi abbiamo proprio buttato completamente. Noi medici dobbiamo recuperare noi stessi. La medicina deve tornare ai medici, non più ai mercanti e ai politici, lo ripeto da tempo. Il medico era anche medico sacerdote in senso laico, perché era una ritualità, una sacralità che andava ben oltre le chiese, eccetera. E si sa che quando, allora premetto anche questo, che il luogo dove il medico lavorava, i medici anzi, perché erano dei collegi di medici, era un luogo sacro e godeva dell'immunità extraterritoriale. Quindi questi luoghi venivano chiamati Asclepion, in onore del dio della medicina, Asclepios, e lì c'era il tempio, e c'era la scuola di medicina e poi diciamo gli ambulatori dove i malati venivano curati. Uno dei più famosi Asclepion era quello di Pergamo, in Asia Minore, sul mare, ed era talmente, come dire, forte il potere anche sugli eventi, sulle malattie, da parte di questi medici sacerdoti, che sulla porta d'ingresso c'era una scritta che diceva: morte, tu qui non puoi entrare. Succede che siamo prima del 510 a.C. Ma neanche se portava il Green Pass, non poteva comunque entrare in nessun caso. Nessuno avrebbe pensato una roba del genere. Sì, è vero. Ecco, giusto. E per farla breve, il re dei re, Dario I, re dei Persiani, incomincia la sua avanzata per poi invadere la Grecia, la famosa prima guerra persiana, e giunto a Pergamo manda il suo esercito a occupare anche l'Asclepio. E quindi arrivano i suoi ufficiali fuori e escono
i medici sacerdoti a piedi li guardano e dicono: ma voi che cosa volete? Chi siete? Dice: ma noi siamo gli ufficiali del re dei re, e tutto questo viene confiscato perché appartiene al re di Persia. E loro gli rispondono: guardate, di fuori fate tutto quello che volete, non mi interessa, ma qui dentro non potete entrare, perché questo luogo è sacro, appartiene alla divinità, a Dio, e quindi è di tutti e non è vostro. E questa forza riuscì a far girare i cavalli agli ufficiali del re dei re, del re più potente della terra in quel momento. Questo lo dico anche per i colleghi: riappropriamoci della nostra autorevolezza, smettiamo di prostituirci intanto a quegli stupidi protocolli che intanto sono scritti dall'industria e quindi fanno gli interessi di pochi e non dei malati. Ma noi abbiamo fatto un giuramento, anche se l'ordine l'ha abolito, ma il giuramento esiste da 2400 anni, e quindi noi abbiamo giurato di essere sempre dalla parte di chi sta male, del popolo. Quindi non ci importa niente a questo punto se c'è una frattura fra le leggi del governo e le leggi divine. Noi seguiamo le leggi divine. Non ci importa niente del passaporto verde, della tessera del partito e tutte queste cose qui. Noi seguiamo le leggi divine che sono superiori a quelle umane. Questo dobbiamo ricordarci. Ecco, quell'epoca per la medicina mi pare che possa essere un buon esempio. Grazie Massimo. Allora, io ragazzi ho monopolizzato un po' l'intervista, quindi lascio ovviamente a voi adesso la parola. Sì, no, intanto è sempre molto bello avere Massimo, perché percepiamo l'elevazione ogni volta che possiamo parlare con lui, e quindi grazie comunque di questa presenza. E chiaramente quest'ultimo affondo aprirebbe tanti argomenti, ma volevo chiedere, ecco, a Massimo due cose. Una è: con i metodi della medicina di oggi, con i farmaci di oggi, che fine avrebbero fatto questi grandi personaggi di cui parli nel libro? E questa domanda poi ne porta anche un'altra, cioè la storia della medicina a un certo punto possiamo dire che si ferma, nel senso che da un certo momento in poi, non so se questo appunto coincide con l'arrivo delle grandi major della farmaceutica e quindi da un intreccio sempre più evidente tra ricerca che non si fa più e grandi interessi, cioè a un certo punto la medicina ha scoperto quello che doveva scoprire e poi ha un po' rifiutato quella che sarebbe la sua missione, cioè ha rinnegato le proprie origini. Quindi io non so dove potremmo far terminare la crescita e questo percorso della medicina, che poi purtroppo è letteralmente scomparso. Una domanda, grazie. Intanto la prima parte: cosa sarebbe successo con farmaci ad esempio di oggi? E c'è proprio una domanda specifica che mi fa Leonardo a un certo punto, quando mi dice: ma nella vostra epoca siete riusciti a sconfiggere la peste nera, che ha fatto milioni di morti nella storia? E io gli rispondo: guardate, non è che abbiamo fatto grandi progressi alla fine, ma almeno questo sì, perché abbiamo scoperto gli antibiotici e grazie a quello non solo la peste nera si può curare, ma anche la sifilide, il mal francese e il mal sottile, la tubercolosi. E lui rimane stupito di questa cosa, dice: ma che cos'è cosa sono questi antibiotici? Perché li avete chiamati così, contro la vita? E dico: aiutano a curare, allora dovreste chiamarli per la vita, a favore della vita. Ecco, perché c'è una sostanza che è estratta dalle muffe che uccide i batteri, però bisogna che vi spieghi anche prima che esistono questi batteri, insomma. E lui è estasiato da questa cosa, dice: ma che la peste arrivasse dai topi l'avevamo già intuito, ma questa cosa dei batteri non l'avrei mai immaginata, quella delle muffe poi, e quindi si immerge in una sua riflessione, dice: interessantissimo questo. Quindi è affascinato lui stesso da questo progresso. In effetti però, tolte un bel po' di situazioni e di tecniche che hanno migliorato molto la storia dell'umanità, è vero, soprattutto la tecnica nella diagnosi, diciamo, perché poi nella terapia non è che abbiamo
guadagnato molto. Ancora oggi il raffreddore non si sa come curare, lo lasci passare, è la cosa più banale, vabbè, nella medicina tradizionale, poi ci sono altre vedute. Ma cos'è successo? Da noi in Italia, in Europa, dal dopoguerra, dal 45 in poi, ha dilagato la farmaceutica, la chimica. E non è solo una questione di terapia, è una questione di mentalità. Cioè, mentre fino al periodo della seconda guerra mondiale, il medico si chiedeva il perché, cercava di capire le cause, di conoscere, di andare all'origine. Ippocrate lo dice, è inutile curare il sintomo, devi curare la causa. E se non riesci devi studiare per capirla. Questo è il punto. Invece dopo è diventato tutto più superficiale. Ho mal di testa, prendi l'antinfiammatorio. Ah, c'è la febbre, vabbè, prendi l'antibiotico. Chiediamoci perché viene il mal di testa, perché viene la febbre. E questo invece si è perso progressivamente. Se noi leggiamo, ci sono dei testi bellissimi di medicina, ancora di fine 800, della prima metà del Novecento, ci sono delle intuizioni straordinarie che sono lasciate cadere, perché poi non c'era più l'interesse. Se noi riprendessimo quel filone lì, andremo molto avanti oggi. Invece siamo bloccati da questo vicolo a fondo chiuso che è la farmaceutica, perché tutto è in funzione di quello. Ormai siamo arrivati, e questo l'ha ammesso in un suo libro anche il nostro presidente del nostro ordine dei medici di Torino, ha scritto anche lui, che oggi la farmaceutica, l'industria che cosa fa? Ha un farmaco nuovo, ti inventa la patologia per quel farmaco. Questo è frode. Ma guardate che non è un esempio e basta, sono tantissimi casi di pseudopatologie negli ultimi decenni completamente inventate. Non dimentichiamo la stessa pandemia. Cioè, per arrivare a sdoganare dopo 10 anni di blocco dei vaccini mRNA vettoriali, quel che volete, comunque vaccini sperimentali, l'unico modo era costruire un virus modificato, e sappiamo tutto di come ormai è stato fatto, spargerlo, creare una pandemia, e questo è crimine, sono morte 6 milioni di persone, per arrivare a questo. Questo è l'epifenomeno, diciamo, di un sistema, di un modo che è stato perfino, lo troverete poi in Apocalisse quando uscirà, ne parleremo se volete, se vorrete, che è stato proprio annunciato e ammesso pubblicamente nel 1976 in un'intervista su una importante rivista americana da Harry Gadsden, che all'epoca era il grande direttore e presidente della Merck, una delle principali, delle più importanti industrie farmaceutiche all'epoca, ancora adesso, ma all'epoca lo era di più. E lui disse: fino adesso noi industriali abbiamo guadagnato dalla malattia, ma da adesso in poi guadagneremo anche dalle persone sane. E guardate che è raccapricciante una denuncia così, perché vuol dire truffa. E per guadagnare dalle persone sane la cosa più evidente è il vaccino. Tu sei sano e io ti inoculo. Per fare una domanda che cozza molto e si sposa anche molto bene poi con la citazione fatta prima sui giornalisti. Giornalisti, medici, ma possiamo ampliare questa platea penso quasi alla popolazione tutta. Ci sono più ignavi o ignoranti? Perché tante volte la domanda che ci si fa, vedendo alcune persone, e ce la si fa realmente, è: ma ci è o ci fa? E mentre fino a qualche anno fa più o meno si riusciva a rispondere verosimilmente con una certa precisione, adesso il confine sembra veramente molto sfumato. Sì, condivido, il confine è sfumatissimo, credo soprattutto perché, vedete, è stata messa in atto una delle propagande, diciamo, più raffinate, perché, e questo l'ho scritto anche in Apocalisse, sono state adottate tutte le 11 tecniche di propaganda, di condizionamento della massa, che utilizzava Goebbels, ministro della propaganda del Terzo Reich. Con l'apertura degli archivi segreti dell'Unione Sovietica sono stati pubblicati i suoi diari, che erano qualcosa tipo 3.000 pagine,
da cui si evincono le 11 tecniche che io ho analizzato una a una e in effetti sono state applicate tutte durante questa pandemia. Cosa vuol dire? Che quando tu fai paura, e la paura più grande è la paura della morte, da sempre, tu fai paura al popolo, lo terrorizzi, e sei tu l'autorità, quindi indiscutibile, sei il Deus ex machina in quel momento, nessuno ti può contestare. Tu governo, fai paura al popolo, il popolo fa qualunque cosa, cioè perde la capacità di ragionamento, si sospende il giudizio. Anche lo stesso Göring a Norimberga al processo, alla vigilia della sua esecuzione, lo disse a un giornalista. È semplicissimo. Perché aveva chiesto come avete fatto a condizionare milioni di persone? Basta inculcare la paura della morte e hai in mano la gente. E così è stato. Io ho visto tanti pazienti, tante persone che con un'intelligenza straordinaria, una cultura, un background culturale notevole, non si sono posti il problema per paura di porselo, perché è più comodo, fa meno paura, anzi, fa meno paura seguire le direttive incomprensibili, infondate di un governo totalitario come questo, piuttosto che mettere in crisi, perché allora parole della gente, dovrei pensare che questi che abbiamo al governo non sono delle brave persone e mi rifiuto di crederlo. Cioè, e allora tu non vuoi vedere e neghi l'evidenza. Ecco. Io penso tante volte anch'io a questa cosa. È vero, Non è solo più comodo, fa meno paura. Ma ci rendiamo conto del terrore che è stato sparso? Poi ogni tanto a qualcuno arrivano le denunce di procurato allarme. Ma procurato allarme, ma questi dovrebbero finire in galera tutti dall'inizio alla fine, perché hanno terrorizzato sistematicamente per 2 anni il mondo. Quindi sono pochi quelli che hanno poi superato lo shock. Tutti abbiamo avuto lo shock all'inizio di questa epidemia, sembrava che fosse crollato il mondo. Poi però se ti fermi a ragionare vedi le cose che non quadrano. Certo. Poi, che sistemi sono? Nel passato ci sono state altre epidemie, 50 anni fa, eccetera, l'avevo ricordato in eresia, ma un buon governo fa come un buon padre verso i suoi figli e dice: signori, non vi preoccupate, c'è una situazione grave, prendiamo queste contromisure e voi non vi preoccupate, ci pensiamo noi. E non c'era quella propaganda demenziale del mainstream che non racconta mai una verità, ma solo quello che i loro padroni, non parlo di tutti i giornalisti, ma di buona parte ovviamente, i loro padroni ordinano di dire e di scrivere. Ecco. Quindi lo fanno solo per ordine. Per ordine, esatto, ma un giornalista che non ha la capacità... Io li vedo proprio convinti, per quello non è che più un chiedo. giornalista, non è più un giornalista. Io vengo da una famiglia, a parte di madre, di giornalisti, ma so cosa voleva dire fare giornalismo, che ci va anche coraggio, soprattutto. Invece no, questi scrivono pedestramente quello che gli altri, anzi, trascrivono quello che gli altri hanno già scritto. Ma ad esempio durante l'altra grande epidemia che ci fu anche in Italia negli anni fra il 69 e il 71, la chiamavano l'epidemia di Hong Kong, perché arrivava da là questo virus. Bene, in piena epidemia ci furono, ve lo ricordate, nel 69 i 2 grandi concerti rock, Woodstock e l'isola di White. Allora, alla faccia del distanziamento del mascherino. Ok, quindi si vede una differenza in 50 anni, la decadenza cosa ha portato. Ma voi ve ne immaginate a un figlio dei fiori di quell'epoca dire distanziati e mettiti la maschera? Ma ti volava dalla finestra, perché era una generazione che aveva carattere. Oggi purtroppo, a cominciare dai nostri ragazzi, sono pochi a manifestare un carattere. Sono lì, come dire, imbambiti che non fanno altro che ripetersi nella testa che bisogna rispettare le regole. Certo, le regole vanno rispettate, quando le regole sono intelligenti e non sono disumane come queste, perché le regole di una dittatura non vanno rispettate. Se no va bene tutto. Vabbè che adesso anche i nazisti sono diventati buoni, no? Con la storia dell'Ucraina. Ci sono i nazisti buoni. Ci hanno rotto le scatole per 80 anni con la storia, no? Del nazismo, i criminali, eccetera, adesso sono diventati buoni. No comment. Poi mi chiedono perché vado a vivere nel passato. Ho fatto dei riferimenti. Almeno un po' di coerenza lì c'era.
Sì, sì, beh, effettivamente dopo questo riassunto bisognerebbe chiedersi come continuare a vivere nel presente, cioè non sarebbe per nulla strano potendo andare a vivere nel passato. Sì, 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 sì. O comunque la vita nei boschi che tanto ha decantato il buon Thoreau all'epoca e che ha ripreso Junger con appunto il passaggio al bosco, eccetera. Sono soluzioni che ho scritto un po' in eresia, anche le ho riprese in Apocalisse, che oggi noi possiamo fare. Chi ha la possibilità si apparta in un bosco o in una montagna o dove che vuole, in un deserto. Chi non ha la possibilità può comunque costruire il suo bosco immaginario e vivere dicendo no grazie a tutta una serie di suggestioni malefiche che ti comprano, a cominciare da quegli ordini spacciati per telefoni che fanno di tutto e poi tutti si lamentano, ma intanto continuando a comprare e a foraggiare con i loro soldi quelle reti non fanno altro che alimentare il nemico che ci sta distruggendo. Ad esempio le televisioni, tutte queste cose, dice ma io non voglio rinunciare, non vuoi rinunciare, pazienza, allora ti tieni questo sistema, vuol dire che ti piace. Ecco Massimo, volevo chiederti, in questo periodo si sta registrando un certo attivismo positivo, no? In quei medici che appunto non si sono piegati, che stanno facendo anche delle importanti battaglie, no? Nelle assemblee dell'ordine, soprattutto utilizzando quello che è l'unico strumento, che è quello della votazione del bilancio. Infatti forze dell'ordine non vengono fatti entrare, abusi di ogni tipo. Ci siamo chiesti il fatto che questo obbligo sia stato esteso solo per i sanitari fino al 31 dicembre, quando gli ospedali, no, sono pieni tuttora di persone pluriseriate positive, e quindi sarebbe, no, la contraddizione più clamorosa rispetto a quello che era stato detto a motivazione di questo obbligo. Però questo accanimento, che all'inizio uno lo poteva anche immaginare, ma questo accanimento che continua, addirittura privando le persone della possibilità, tra l'altro, di poter vivere fino al 31 dicembre, io mi sono fatto questa interpretazione, cioè non è anche una grande scrematura, cioè togliere comunque di mezzo i medici pensanti, i medici che magari non si piegano ai protocolli o non si piegheranno ai futuri protocolli, e quindi rendere gli ospedali o comunque gli ambulatori dei medici di base solamente pieni di, ecco, di persone che sono solamente degli esecutori, perché altre motivazioni non se ne vedono. È perfettamente esattamente così. Noi proprio a Torino siamo stati i primi l'11 aprile con quella votazione dove abbiamo bocciato il bilancio dell'ordine, a dimostrare, comunque vada questa cosa, a dare un segnale importante che c'è una grande, non so neanche se maggioranza o meno, comunque una grande quantità, migliaia di medici che non si allineano a questo sistema, che sono, noi ci siamo laureati, la laurea in medicina, io lo ripeto, è una consacrazione, ci siamo laureati per fare i medici, non fare i burocrati o i servi dell'industria o dello Stato, assolutamente no. Quindi se vogliono eliminare, far fuori tutte queste generazioni, no, più che altro i più vecchi, ma ci sono anche dei giovani così, di medici, la troveranno molto dura, perché non siamo assolutamente disposti a mollare, perché poi non dimentichiamo che i pazienti, perché quando loro hanno sospeso i medici, l'affronto grande l'hanno fatto i pazienti. I nostri pazienti stanno reclamando, noi vogliamo il nostro medico, non un altro. È un diritto sacrosanto. Quindi a un certo punto la popolazione capirà per forza, è come la storia della paura di Göring, no? Capirà per forza che se segui i protocolli e quelle direttive demenziali ti ammali e muori. Muori, non hai una medicina che ti salva. Altrimenti, se vuoi avere ancora il medico come è sempre stato, quello che viene, ti ascolta, ti visita, ti osserva, ti guarda, ti entra nell'animo ed è il tuo amico e quindi condivide con te, si siede lì vicino a te a soffrire con te, allora se tu vuoi ancora questo e vuoi qualcuno che ragioni, che cerchi la causa dei tuoi mali, allora devi andare da un'altra parte. Quindi siamo anche disposti un domani, noi chiamiamo medici umanisti perché ci definiamo tale,
contro i transumanisti, in opposizione ai transumanisti. Siamo disposti a costituire un ordine parallelo, non c'è nessun problema. Non possono obbligarci ai loro diktat, alla loro dittatura, assolutamente no. Boia che molla, come si diceva una volta. Massimo, grazie di cuore, siamo in chiusura, quindi io ti ringrazio tantissimo. Non so se Marco e Fabio vogliono magari chiederti un'ultima cosa, se invece è a posto così, e se tu vuoi dire magari qualcosa in chiusura ai nostri ascoltatori. Ma l'unica cosa che mi viene da dire, riferita di nuovo, riferendomi al libro, è il consiglio, ma non è per fare propaganda perché non mi interessa, se lo volete leggere, io spero e penso e spero che possa ispirarvi a vivere con una dignità che ci compete a tutti e con un carattere, un'autorevolezza che in quell'epoca ancora c'era da parte di tutti quelli che incontrerete. E questo è importante, dobbiamo recuperare. Ecco, ultima cosa, avevo già scritto in Eresia una frase di Francesco Petrarca, il primo grande umanista, scrive: restituisci te a te medesimo. Quindi dico a tutti i nostri concittadini, a tutti i nostri fratelli, restituiamoci a noi stessi. Grazie. Grazie Massimo a te, quindi insomma noi ringraziamo tutti coloro che sono stati con noi, che ci ascolteranno anche poi ovviamente successivamente. Grazie di cuore a te Massimo, noi all'unanimità so di portare anche il pensiero di Fabio e Marco, ti invitiamo ad un prossimo incontro ancora qua con noi, magari quando uscirà Apocalisse, così un grandissimo onore e vi ringrazio. Facciamo una domanda importante: quanto manca all'Apocalisse? Io giusto per sapere, così ci organizziamo. Io ho sentito questa mattina BioBlue che mi ha garantito che entro un paio di settimane dovrebbe uscire, quindi io penso per la metà, entro il 20, insomma, spero di maggio. Allora è vicina, ormai è vicina la cosa, dobbiamo L'Apocalisse è queste 2 vicina. settimane. L'Apocalisse è vicina, esatto. Beh, perché l'Apocalisse è quando c'è il Ragnarok che inizia a essere un po' più complicata la cosa, quindi dai, l'Apocalisse ancora. Grazie allora di cuore a tutti, grazie a Fabio per esserci stato stasera, grazie a Marco. Grazie a voi e grazie a Massimo, che è stato veramente splendido sentire questo racconto di questa storia. Sembrava veramente stesse raccontando le vacanze di quest'estate, cioè sembrava un viaggio vero, non sembrava. È la cosa che mi ha colpito di più. Grazie a voi, siete meravigliosi voi, grazie mille di tutto. Buona serata a tutti quanti e alla prossima puntata di Benessere Bellessere. E Marco, andiamo con sigla.